San Francisco Sono Sandro Sardella e comincio a esserlo da un bel po' di tempo. And I am he, Sandro Sardella, for what's starting to be a pretty long time. Sono stata molto felice, molto onorata di poter dare voce a Jack Hirschman e a Sandro Sardella, questo fucking communist poet qui a mio fianco. Uomo di coscienza nell'era del consumismo, risparmiatore di vita, mentre l'uomo è il santo. Sardella Sandro, poeta operaio, costruttore di vita. Due to San Francisco, be sure to wear some flowers in your head.